La passeggiata Morina ha incoronato i nuovi sovrani del Golfo, sono Fossamastra, Canaletto e Fezzano. La giornata di ieri, la prima domenica d'agosto, però è stata più magica che mai, perché dopo 3 anni il pubblico è potuto tornare in passeggiata senza restrizioni. La magia è cominciata nel primo pomeriggio quando le borgate sono arrivate per prendere posizione e sostenere gli equipaggi. Nessun intoppo da mare da terra e il primo gonfalone è andato al Fossamastra. Un bagno di folla ha accolto le regine tra tanti abbracci e lacrime. Sullo sfondo una Morin tutto sommata ordinata e scandita da qualche fumogeno che a tratti ha reso l'aria irrespirabile. E poi il ritorno dei paracadutisti che hanno riportato la memoria ai pali di tanti anni fa con il naso all'insù durante l'ammaraggio. Il palio è stato la festa di tutti, in delle gare scandite da lotte testa a testa che ha incoronato come principi i ragazzi del Canaletto che hanno ottenuto il nuovo gonfalone cambiato dopo 50 anni. Poi il momento più atteso, la commemorazione dei caduti in mare, l'emozionante lettura della disfida Rimiera e l'ultima appassionante gara. Fezzano stravince, la folla abbraccia i suoi ragazzi, poi mentre la festa si sposta in borgata, chi decide di restare alla Morin vuole vedere l'ultimo spettacolo della giornata, i fuochi che tornano. Saranno stati più belli quelli dell'anno scorso? Poco importa, perché qualcuno un po' di emozione l'ha provata comunque.